Allora, è ora di portare un po' di inglese qui a Zellig. So, if you know a little bit of English, I say the truth, ok? I tell the truth. Io dico la verità tra degli italiani al mondo, però qui a Zellig lo faccio. La verità sui italiani, la volete conoscere liberamente? Io li conosco. E dico tutto quest'anno, tutte le cose che non solitamente, non so parlare italiano. Grazie.